Mi chiamo Rocco Roselli e sono vicepresidente dell'Ente Nazionale Sordi Regione Veneto. Ecco, cosa è successo? Qual è la situazione che denunciate? Allora, la nostra denuncia viene da un accadimento personale. Dovevo prenotare una visita medica, che è una cosa normale per chi sente, si prende il telefono e lo si fa. Invece per noi sordi, io sono andato personalmente a prenotare la visita al distretto dove dovevo farla e la risposta che mi è stata data è: lei non può prenotare personalmente qui, o va direttamente nel luogo, quindi a 20 km di distanza da dove avrei dovuto fare la visita, o telefona. E io le ho detto: ma devo telefonare al CUP, io sono sordo. La risposta è stata: non possiamo fare altro qui. E quindi deve arrangiarsi, il sottotesto era questo. E mi chiedo perché non c'è più il telefono ponte, che era un servizio molto importante per noi sordi, perché dava a noi la possibilità di comunicare senza chiedere un piacere ad altre persone, a persone estranee, chiedere in prestito l'orecchio a qualcun altro, perché questo chiedere ad altri mette a nudo la propria privacy. E quindi il mio appello è di ripristinare velocemente il servizio del telefono ponte, o in alternativa che la Regione dia disposizioni alle ASL o alle ULSS di creare un software di comunicazione adatto alle persone sorde. Questo è quanto.